musica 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 dai balerna musica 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 Brava Mario, esci, esci Met, esci. Dietro spalle Morga. Fuori, fuori, fuori veloce. Vieni, ma fuori, sali, sali di qua. Alternative, alternative. Chiudi Pampa, chiudi il reparto. Fuori, sali, sali. Bravo la voce, bravo la voce, bravo la voce. Bravo Micio. Vieni, ma fuori, sali. Solo, solo. Resta a testa. Morga, Morga, non tutte e due. Vai, vai, vai. Piede, piede, bravissimo. Super, brava, brava. Bravo, Barra. Prego. Bravo, Barra, bravo, Barra. Super, Barra. Non tutti su, Morga. Morga, Morga. Gollo. Buttala fuori, buttala fuori, sali. Guarda, Mori, sali fuori. Va bene, va bene, va bene, va bene, va bene, va bene, raga, va bene. Buona Polo, buona. Buona Polo. Buona Polo. Va, Mauri. Bravo, Mauri, super, Mauri. Sì, che bella, sì, che bella, vai a far andare. Vai, Polo, vai. Guarda, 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 guarda in giro Polo. Sì. Ma porca, troia. Super, Mauri. Super, Mauri. Buona, Mauri. Buona, Mauri. Torniamo subito, eh. Salto. Sì. Oh. Non ci credo, Giovanni. Oh, no, buona. Non ci credo. Salma, raghi. Cazzo. Va bene, va bene, dai raga. Vai, vai. Vai, vai, vai. Va bene, va bene, va bene, va bene, va bene. Marco Reppone, torna! Hai fatto andare, all'è. Vira! Ah, con corso! È piuttosto spaziale. Oh, è piuttosto spaziale, all'è, all'è. Vengate, vengate Marco Reppone. Saliamo, saliamo, saliamo! Oh, è un po' di metterti in moto. Legna! Non è solo! Solo, solo! Solo! Apri, apri! Bravo, Dio! Sì! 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 Super Peppi! Sì! Sì, siamo, siamo! Dentro! Puntelo! Bravo Mauri, bravo Mauri! Io, io, io! Guarda che buona! Ronco seconda! Viva Rai! Andiamo su, andiamo su veloce! Andiamo paro! Aspetta, aspetta, aspetta! 117 e 4 Ok? Sì Picchio, prendi centrale! Ehi, ehi! Gran palla! Gran palla! Ciao Simon! Bravo Joe! Grande bombe! Ehi, ehi! Ehi, ehi! Ehi, ehi! Ehi, ehi! Ehi, ehi! Pisa la Meg! Non la passare! Non la passare! Attaccati! Attaccati! Calma Mauro, calma! Ma... Guardate questo! Tanti! No! Buon poe! Stai, Lelo stai, Stai! Stai Lelo stai qua! Stai Lelo stai qua! Stai Lelo stai qua! Stai Lelo stai qua! Stai Lelo! Stai Lelo! Stai Lelo! Lelo a passare! Mettila Didi! Ehi! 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 Dio Rocco! Ehi! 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 Bravo Mario! Ehi! Bravo Mauri! Bravo Mauro! Bravo! Bravo! Si salta! Calma Mauro! Dai ragazzi! Salta! Dio! Dio! Fala Mauri! Si si! Ehi! Bravo! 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 Grazie! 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 Grazie!